. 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 E' la casa della Pensa di Latina e Provincia Stupenda città Sembra un quadro famoso Sì Una descrizione con la voce invitata Questo palazzo con le punte arrotondate Sembra un quadro del Caravaggio Che fa rima con Roberto Baggio Cosa ne pensi di questa palazzo? Perché non è tutto che alcio Sì Dimmi Queste palme Tutte altre Un po' secche Cosa ne pensi di queste palme Di questi lampioni E' tutto molto affascinante Soprattutto ante E cosa ne pensi di questa palazzo? In bronzo di Riace? E' molto Senza palle E' importante E' importante però E' senza La parte più importante Cosa pensa che significhi Piuma al vento, squilli di fanfara Corsa verso la gloria Ma Malvo? Ma Malvo cosa ne pensi di Malvo? E' una persona... Positive Si è andata poco fa Guarda che bello Guarda che bello Oddio Siamo in una piazza Guarda che... Ma io parlerai da cosa solo Che... Tu sei... Fissato Si Guarda che bello Guarda che bello questa Oddio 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 Corri corri Tu bambino ha pareggiato Guarda che bello Guarda che bello Guarda che bello quest'altro Ho detto una cazzata Non hai pareggiata Insomma Miri Una ripresa inseggettiva Dai fai un canestro Ho tagliato... Per la labora Non so a morire adesso Ah il barbone Questa è la casa di Mike di Latina Questa è la sua mangiatoia Eh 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 E' la musica questa dentro Guarda quello Pitta Corri corri Questa è la sua mangiatoia Questa è la sua mangiatoia Quello cos'è? Quello è il giardino Questa è la sua bambola confiabile Personale Insomma il fucile Cuomo è la sua bambola E' la plasma Che bello Insomma E' la plasma Oh ragazzi Saluta non affondo che sei partito Alfonso per esempio il quale i nostri cuochi Solo Primo magnifico Bella Saluta Ma non vedi pò con il tia Si col cazzo Oh saluta Marco saluta per l'italia Alfonso Saluta alf... Eh ciao Yeah auguri per il tuo soggiorno Per la Roma Forza Lazio Somma… Il defito ve dovremmo mettere un culo di cristian panucci, gli cucina la flagetta tutta qua E l' successful Che exciting Uno strutturatore – c'è uminciまた è abusivo che è sta dormi qua è abusivo è abusivo è un po' un piccolo non mi coperti non mi coperti oh dark ma non mi coperti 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 ci sei? oh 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 mi pego dici qualcosa dark dici qualcosa dark dici qualcosa dark ma la tasse tiene non scriverei con il commento di buccio89 che è stato buccio perchè bellino e che è bello guarda che è bello guarda che è bello bello guarda che è sexy ahahah ahahah come cazzolini porco dio porco dio sembra che sta vomitando carciofo con l'uovo dentro sembra che sta a scopare sarebbero questo porco dio porco dio non ne fatti proprio raggi il pote porco dio guarda che bello guarda che bello molto da prete insomma è affiliabile con questo con sabanieri insomma adesso non può diremi leggiamo i messaggi di truzzi si rispettate le dombe rispettate i monumenti alla patria porco dio insomma fonte mondiale non è ma poi la patria non è dio caro si si oh guarda che sta sist ti adoro anch'io ti adoro anch'io forever sex in the city che è questa macchia che è questa macchia che è questa macchia guarda che bello guarda che bello guarda che bello se ma ti После bello le agili ti meto pure che cadevi dai sei un leppu Goldio dai cual cu la mia vita pochettino mi lo sb... c'è cadere il bo... che è? non stai a che va dietro il mio non siete più cazzo la pidella dell'università sta a passarlo morto che è tutto sbocato